Oggi amici andiamo a vedere una discromia ungueale all'alluce, chiamata discromia onicomicosi, insomma tanto altro e con una bellissima ricostruzione e ristrutturazione dell'unghia. Buongiorno amici, sono Grazia e benvenuti nel mio canale. Voglio ringraziare a tutti per esserci, grazie a coloro che si iscrivono, che lasciano un like, che commentano. Grazie a tutti, in particolare gli abbonati, e grazie a chi si iscrive, chi commenta e chi sceglie questo canale. Questo canale serve per supportare, per aiutare e condividere l'esperienza oltre quarantennale del mio lavoro, per cui un abbraccio a tutti e benvenuti. Come potete vedere è un lavoro complesso e c'è un po' di lavoro da fare. Il mio cliente ormai viene da parecchio tempo, è impossibile per lui trattarlo perché non sa fare l'autocura, infatti ha dolore al dito e all'unghia in particolare. Lui porta le scarpe antinfortunistiche, per cui questa cosa chi non fa l'autocura ovviamente è costretto ogni anno, prima di andare a mare, in piscina, in crociera o come sia, a fare questo trattamento, in estate in particolare. Bene, volevo ricordarvi che questo è uno dei trattamenti più richiesti nei centri estetici, pedicure estetico specialistico avanzato, è così chiamato perché si rivolge a un personale già addentrato nel settore estetico della pedicure. L'obiettivo di questo corso è quello di ampliare le vostre tecniche di lavoro e soddisfare ogni esigenza dei propri clienti risolvendo ogni inestetismo possibile. Ciò significa essere dei veri professionisti. Io sono certa, ci sono tante professioniste che fanno queste richieste di lavoro, tante professioniste bravissime che non riescono a colmare questo vuoto nel suo lavoro. Bene, ogni lasciata è persa. Io vi raccomando sempre che bisogna essere completi, e completezza significa essere utili per i propri clienti. Quindi vero, ma chi vuole vedere la crisi la vede, ma un mio consiglio è che i soldi che si spendono per un corso, io ne ho fatti tantissimi, ne faccio sempre, li faccio anche adesso dopo oltre 40 anni, quindi vi lascio immaginare come mi sento bene e li ho sempre riacquistati in valore, in fedeltà per i miei clienti, in grande professionalità, saggezza e quant'altro, perché sono soldi spesi bene. Inoltre voglio ricordare alle estetiste che si sono fatti il corso con me di lavorare, non è una passeggiata, è un incremento vero, facoltoso, vero, importante, però bisogna lavorarci, fare sempre le prove, le prove, le prove, non smettere mai. Ecco, anche perché ogni cliente ha le sue esigenze, le sue diversificazioni delle cose che abbiamo bisogno di farle, insomma ogni cliente è a sé sempre, per cui ecco perché bisogna essere attenti, riflessivi, riflettere durante il lavoro. Noi siamo il cliente in quel momento. Spero di esservi
espressa bene. Se avete domande fatele, non solo, iscrivetevi al corso anche individuale se riconoscete che non potete arrivare in sede, perché tanti pensano che di presenza è tutta un'altra cosa. Assolutamente no, perché fare un videocorso online significa portarvi nel video che a voi piace, farvelo vedere, parlare e liberarvi di tutti i vostri dubbi. Quindi iniziate, questo non so, forse sono esigente, ma iniziate con un'ora per tutti i vostri dubbi, colmate le lacune. Io spero che vi piace questo video, spero che apprezzate. Ecco, è bellissimo, guardate, non c'è più l'onicomicosi. Ovviamente i trattamenti sono speciali, c'è il mio metodo, il mio protocollo e sinceramente non è facile parlarne qua in un video. Ognuno abbiamo le nostre risorse, il nostro credo e i nostri modi anche di lavorare. Il metodo Armonia Donna ti permette di diventare una vera professionista del piede, imparando a trattare e risolvere il 90% dei problemi che si incontrano durante una pedicura. Armonia Donna ti trasferisce oltre 40 anni di esperienza reale e vissuta su ogni problematica del piede, perché l'università della vita, ragazze, credetemi, si fa operando con i clienti. Io vi sto trasmettendo anni di esperienza. Troverete il link in descrizione nell'info box e tutto il resto. Ecco che adesso passiamo alla ricostruzione, alla trasformazione in bellezza. Immagino ci sono tantissime persone, ribadisco ancora, sono oltre il 90% le persone che soffrono di questo inestitismo e sinceramente sono sempre alla ricerca e vi assicuro che l'onicomicosi sparisce con l'autocura, questo ve lo dico per certezza, e le problematiche, la bruttezza che vediamo nelle unghie possiamo ricostruirle come stiamo facendo adesso e si va incontro alla magia. Ovviamente vi lascio il link anche alle persone che desiderano una consulenza online, così che posso suggerire un attimino come potete fare, a chi rivolgervi e quali sono i miei protocolli. Vi lascerò il link anche nell'info box per le persone che ne hanno bisogno. Questa volta ho messo il vasetto e la resina vicino in modo che mi vedete come faccio il bagno ehm, per prendere la pallina. Io in questo caso sto usando un pennellino un po' piatto perché mi serve così per questa ricostruzione, ma voi lo potete fare come volete, col pennello rotondo, lungo e quello che vi garba meglio. La resina man mano si va asciugando, quindi ci vogliono i tempi anche adeguati per applicarla e aspettare fino a quando completiamo il lavoro. Io man mano pulisco, sistemo l'unghia e vedete che non è, attenzione, io ripeto sempre, non è la solita ricostruzione di bellezza che facciamo sulle unghie delle mani, ma una struttura adeguata per queste
tipologie di unghie perché aiutano anche a farli crescere, nel senso che funge da traino. Voglio ricordarvi di bagnare il pennello ogni tanto e pulirlo perché io personalmente sono una mangiapennelli, vero? Riesco a lavorare con qualsiasi tipologia di pennello, ma se non è pulito subito il pennello si irrigidisce e si incrosta di questa resina e poi si deve buttare. Quindi bagnate, pulite e tenetelo pulito durante il lavoro. E come vedete, appena abbiamo finito, si va a ristrutturare di nuovo tutta l'unghia. Si toglie l'eccesso e adesso si modella a piacimento. Io sto usando le punte frese, quelle molto robuste appunto per il gel, qua non vi potete confondere, faccio il primo passaggio con queste. Ecco, volevo dirvi anche che il tocco delle mie mani sull'unghia, vedete, io chiedo al cliente se ha dolore, ma è completamente assente di dolore. Questo ci fa gioia, il cliente è felice, anzi vi ricordo che abbiamo l'altro dito, lo posterò la prossima volta perché adesso mi viene un po' lungo a farlo. Ecco che siamo passati alle ultime rifinizioni. Questa è una fresa a grana sottilissima, 2,40, quindi mi permette di lavorare meglio l'unghia e pulirlo. Vi ricordo, in questo caso il cliente è un maschietto, ma le femminucce si possono fare i semipermanenti sulle unghie, anzi consiglio il semipermanente per chi fa l'autocura. Se vi state chiedendo come si fa l'autocura, sì, dopo la ricostruzione con il semipermanente si può fare l'autocura, altrimenti solo con lo smaltino lo smalto si scolorisce, il semplice smalto, per cui consigliate ai vostri clienti il semipermanente per poi applicare l'autocura. L'autocura sarebbe il siero TC16 a base di collagene, antifungineo, insomma c'è tutta una sinergizzazione particolare. Il video volge alla fine, amici, vi ringrazio, troverete tutto in descrizione, alla prossima.